Mio padre è morto partigiano. A 18 anni, fucilato nel nord, manco so dove. Perciò non l'ho mai visto, so com'era, da quello che mia madre mi diceva. Giocava nella Roma Primavera. Mo' l'altra notte, mentre che dormivo, sarà stato 2 o 3 notti fa, mi è parso di svegliarmi all'improvviso e di vederlo come fosse vero. Sulla faccia c'aveva un gran sorriso che spandeva una luce come un cero. Ammazza come dormi, ha strillato. Era proprio lui, ne so sicuro. Lo stesso della foto che mia madre ci aveva sul commò. Dietro una fronda di Parma tutta secca, benedetta. Un ragazzino che ride in camiciola col fazzoletto rosso sulla gola. Ma siccome sognavo i sogni miei, per la sorpresa gli ho chiesto: Ma chi sei? Sono tuo padre, mi ha detto lui ridendo. Forse che te vergogni alla tua età di chiamarmi col nome di papà? No, papà, ti chiamo come hai detto. Mi fa ridere vederti al naturale. Scusami tanto se mi trovi a letto, che vuoi sapere? Non mi posso lamentare. Non sono un signore, 32 anni, davanti c'è una vita. Ancora non è chiusa la partita, lo sai? Da quando mamma si è sposata con mio padre, che invece è mio padrigno, credo 7 anni dopo la tua morte, a ste parole ho visto che stringeva un po' con gli occhi, come quando se sta al sole troppo forte. Scusa, papà, credevo lo sapessi. Ma lui, ridendo, senza farci caso, spavardo, spensierato, mi ha risposto: Ma che ne so io di quello che è successo? Io sono rimasto come volassato. Quando giocavo al calcio e mica mi stancavo, giocavo con tua madre e l'abbracciavo, giocavo con la vita e non volevo. Con i fascisti però non ci giocavo, io sparavo, sparavo, sparavo. Poi mi ha toccato i piedi dentro al letto e ha fatto un cenno come da dire: Sei alto. E dimmi, dice, prima d'andare via. Che ne hai fatto della vita che t'ho dato giocando con la mia? Voglio sapere, sto mondo l'hai cambiato? Sto gran paese l'avete trasformato? L'uomo nuovo è nato o non è nato? In qualche modo ci avete vendicato? E rideva, con gli occhi, coi capelli, sembrava quasi lo facesse apposta. Me sfotteva, capito? Quel puzzone rideva e aspettava la risposta. Ma tu che vuoi con tutte ste domande? Mo' perché sei mio padre t'approfitti? Tu m'hai da rispettare, io so più grande. Vabbè, adesso cambi i diritti perché sei partigiano fucilato, ma se mi fai svegliare, io ti rispondo. Ma basta solo che arripiglio fiato. Certo che la vita è migliorata. Avevo pure fatto l'avanzata, travolgente, hanno scritto sui giornali. Meglio così, mi fa, se vede che è servito. Vedi, quando che m'hanno fucilato, non ho strillato. Le frasi dell'eroe, pensavo a voi che sullo stesso campo avreste certo vinto la partita, pure che io perdevo il primo tempo. No, un momento, papà, ti spiego meglio. Non è che abbiamo proprio già risolto nella misura in cui ci sta il risvolto. E allora quel ragazzo di mio padre che stava a pettinarsi nello specchio, sa rivorda, me fissa e me domanda: Ma insomma, adesso il popolo comanda? Qui sono zompato sul letto con una mano, ma reggevo le mutande con l'altra, cercavo di toccarlo e non potevo. Allora io ho parlato perché mi aveva preso come una malinconia. Non volevo che se ne andasse via prima di sapere bene com'è stato. Sei ragazzo, papà, come ti spiego? Non puoi capire come cambia il mondo. Ci vuole tempo, e il tempo si rimagna i sogni nostri. Io, sai che faccio? Aspetto. Tutto quello che viene, io l'accetto. Siamo contenti se la Roma segna. I compagni sono tanti e i risordi pochi.
E non ci sta più tempo per i giochi. Ma sono sempre quelli, ti strappano le penne. Ma tu non puoi capire, papà, sei minorenne, se eri vivo, te davano 30 anni. Meglio che torni da dove sei venuto, perché quelli che t'hanno fucilato, proprio quelli lì qui, te fanno morire tutti i giorni. Lascia perdere, papà, qui non è aria. Siamo cresciuti, non siamo più bambini. Torna a giocare con gli altri ragazzini che hanno fatto solo come hai fatto tu. Noi siamo seri. Siamo seri. Siamo seri. E non giochiamo più. A sto punto mio padre si è stufato. Ha fatto due spallucce, un saluto. Si è rimesso in saccoccia la sua gloria e voltando le spalle se n'è andato, ripetendo nel vento la sua storia. Ma che ne so io di quello che è successo? Io sono rimasto come avevo lasciato. Quando giocavo al calcio e mica mi stancavo. Giocavo con tua madre e l'abbracciavo, giocavo con la vita e non volevo. Con i fascisti io però non ci giocavo. Io sparavo, sparavo, sparavo.